Preghiera alla Vergine Maria, Cuore Immacolato O Vergine Maria, Madre di Dio, nel tuo Cuore Immacolato riponiamo la nostra fiducia. Cuore puro e tenero, rifugio di amore e compassione, accogli le nostre preghiere e le nostre intenzioni. In esso troviamo conforto e speranza, come figli che si rifugiano tra le tue braccia. Sia il tuo Cuore il luogo sicuro dove riposare, l'ombra fresca che ci protegge dai venti del mondo. O Cuore di Maria, riflesso dell'amore divino, fa che possiamo imparare da te l'umiltà e la bontà. Nel tuo Cuore ardente di carità e devozione, riscaldaci con la fiamma dell'amore fraterno. Accogli, O Cuore Immacolato, le nostre preoccupazioni, le gioie e le tristezze che viviamo ogni giorno. Presentale a tuo Figlio, Gesù, nostro Salvatore, e intercedi per noi, affinché le nostre preghiere siano ascoltate. Ti affidiamo i nostri cuori, O Maria, affinché tu possa purificarli con il tuo amore materno. Guideci a compiere la volontà di Dio, e insegnaci a vivere in comunione con il prossimo. O Cuore di Maria, immacolato e puro, ti preghiamo di proteggere e guidare la chiesa di tuo Figlio. Sì il faro che illumina il cammino dei fedeli e porta l'unità e la pace in tutto il mondo. Con te, O Maria, Madre sollecita e premurosa, noi ci sentiamo protetti e amati da Dio. Ti affidiamo le nostre speranze e le nostre paure, confidando che tu vegli sempre su di noi. Ora e sempre, O Maria, si è esaltato il tuo cuore, e la tua presenza sia fonte di gioia e benedizione. Con umiltà, ci consacriamo a te, O Vergine Santa, e ti chiediamo di avvolgerci con il tuo manto di grazia. Amen Con questa preghiera, invochiamo la grazia e la guida del Cuore Immacolato di Maria nelle nostre vite, affinché possiamo camminare sulla via della fede con fiducia e amore. È un atto di profonda venerazione e una testimonianza della forza della spiritualità mariana nella vita di molte persone in tutto il mondo. Iscriviti al canale e segui la fede. Preghiere di luce